Se viene, fa clip. A parte mare, ma merda, non c'ho le clip ancora. Mi sono scordato di mettere il cazzo lì. E si, testo la play e sempre guardo. Perché? Vediamo... E' buono, che significa che le dita tutto. E' come quando faceva le clip su punto, non si sentiva le voci di molto novanti. Sono loro due, sono loro due. Siete voi? Siete voi? Siete voi? Si, si. Oh, io asco da scoparto. Asco da scoparto, non ci ho scoperto io. Si, anch'io. Oh, faccio, faccio, faccio. Ah! Occhio dove stanno! Oh! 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 Oh!